benvenuti alla prima edizione di lanterne il festival di storie musica e parole il fascio di luce dei fari ha sempre costituito per gli emigranti del mare un allerta e rivelato la rotta della salvezza così pure lanterne mette in luce la bellezza e svela la profondità che celano ritmi e versi lasciando che ognuno di noi approdi dolcemente nella baia dell'arte e della cultura al riparo della lanterna vi ammalierà una storia di mare vi rapirà la musica dell'armeria dei briganti e vi culleranno le parole e la poesia di Giorgio Gaber ecco sembra che qualcosa si muova ecco ci siamo siamo partiti quelli che erano davanti sono stati travolti dall'onda la loro gara è terminata subito per fortuna io sono partito malissimo sto nel mucchio non ho la più pallida idea della mia posizione potrei essere tra gli ultimi di sicuro non sono tra i primi sono contratto non riesco a trovare il mio ritmo di flutuazione è una gara feroce senza rivincita l'ingresso nell'utero è un'ecatombe ci disperdono moltissimi ma io ci sono qui dentro qui dentro c'è una confusione indescrivibile per raggiungere l'ovulo possiamo scegliere tra due vie scelgo quella di destra mi consenti una pirante più fluida l'ansia di vincere fa brutti scherzi si sbaglia molto in questa gara non ci sono arbitri non ci sono regole siamo tutti contro tutti e dalla fine ci sarà un solo vincitore uno su 400 milioni gli altri tutti gli altri moriranno dunque non c'è spazio per la compassione ora mi sto muovendo bene siamo rimasti in pochi una decina di milioni non di più come i concorrenti di 12 maratoni di New York da quando ci siamo immessi nelle tube di fallocchio il percorso è tutto in curva molto pericoloso una minima smandata all'esterno e finisco tra i vortici del liquido seminale ma non smando sono in partita ci siamo stiamo aggredendo la zona pellucida l'ultimo tratto è spessa non è facile superarla il primo che raggiunge la membrana cellulare ha vinto non ha più alcuno stato il nucleo è su mi muovo bene non posso più sbagliare non c'è più tempo per sbagliare ci sono solo i più forti dei più fortunati poche centinaia e ci sono anch'io sto sfruttando da scendibali di buco l'ho spermato poco che l'ho scendibali neanche simpatica ragazzo ma adesso la simpatia non conta sta andando più veloce di me fuori tantea non ce la faccio vince lui mai più forte non la voglio non la voglio non la voglio vince la tazza è il mio padre vince lui vince lui non tu asicina ma te riliet примalle ma vinto non ma vinto ma vinto ma vinto ma vinto ma vinto nascerò io nascerò nascerò io nascerò valli bluevo mi sta salutando E' disperato Sparisce per sempre Ciao BalliBuff Ci vediamo Ah BalliBuff Do Guadagge Grazie Grazie Sono comprato il gb Dopo questa faticacia